Guadagno il trovare nella puntualità la ricerca migliore, quello che si dice a discapito di ogni egocentrismo, il saper restare nello spazio di un'idea, nell'accoglimento del spallimento, nelle vertigini non sopite, nella scura dell'ascolto, in qualunque pezzo di terra riconciliata all'origine. Immobile sul precario asse della mia ragione, concedo alla fuga la menzogna di un sogno, livida e si abbatte estremata la mano abbinchiata alla sporgenza, nera furigine danza sulla pietra intrisa di sangue dove annega l'urlo dei nostri figli.